nobiltà. Della bella Verona, dove la nostra scena s'apre. Da antichi rancori giungono nuove rivalità. Chi di sangue fraterno, mani fraterne copre. Dai lombi fatali di questi due nemici, due amanti sfortunati prendono vita. Le cui disavventure e amore infelice l'odio dei genitori sotterrerà. La paurosa avventura di un amore mortale. L'odio continuo dei padri. Che nulla poté far cessare se non la morte dei figli. Ecco la storia che occuperà la scena. Vi mordete il pollice, signore? Ci mordiamo il pollice, signore! Vi mordete il pollice per noi, signore? No, signore, ma ci mordiamo il pollice. Volete litigare, signore? Litigare, signore? No, signore. Ma se volete litigare, noi siamo pronti. Fermi, pazzi, fermi! Non sapete quello che fate! Montecchi, Capuleti, andate a casa! Via! Via! Usi la tua arma contro questi pecoroni? Guarda in faccia la tua morte. Fermo, Tebaldo, metti via la lama. Oppure usala anche tu per dividerli. Mettevo solo pace. Pace? Pace? Odio questa parola come odio l'inferno. Tutti i Montecchi e te! Nemici della pace! Che profanate le armi col sangue che schizza dalle vene! Belve! Non uomini! Che vorreste spegnere il sangue di una rabbia maligna col fuoco che schizza dalle vene! Pena la tortura! Dalle mani! Lasciate cadere a terra le armi insanguinate! Sono esasperato e stanco! Capuleti! Montecchi! Tre risse fra cittadini nate per colpa vostra! Per 3 volte hanno lacerato la quiete delle nostre strade e costretto persino i vecchi a mettere in mano armi vecchie con vecchie mani per spartirvi la cancrena della vostra faida. Se ancora una volta sconvolgerete la città, pagherete con la vita il danno subito dalla pace. Per ora via, via tutti! Tu, Capuleti, mi accompagni e tu, Montecchi, oggi pomeriggio vieni a Villafranca, sede del giudizio ordinario, e saprai la mia volontà. Ho detto separatevi! Via tutti! Via! Amici, andare a questa festa non è cosa sensata. E di grazia perché? Stanotte ho fatto un sogno. Anch'io ho fatto un sogno. E che cosa hai sognato? Che i sognatori spesso mentono. Quando dormono sognano cose vere. È venuta a trovarti stanotte la regina Mab. Regina. È la levatrice dei sogni, più piccola della pietra dell'anello di un assessore comunale. Arriva al galoppo in un cocchio trainato da atomi sul naso di chi dorme. La sua carrozza è un guscio di nocciola, le ruote di lunghe zampe di ragno, il mantice di ali di cavalletta e le redini di finissima ragnatela. E così Mab galoppa notte dopo notte. Nel cervello degli amanti li fa delirare d'amore. Urlo sulle ginocchia dei cortigiani che subito sognano inchini riverenti, o sulle dita degli avvocati che subito sognano parcelle.
A volte passa sul collo di un soldato e gli fa sognare nemici sgozzati, brecce, lame di Toledo e brindisi con tazze profonde 7 metri. Poi gli scocca un colpo di tamburo all'orecchio, quello con un basso si sveglia terrorizzato, bestemmia una preghiera a 2 e torna a dormire. È lei, Mab. È lei la strega che durante la notte arruffa le criniere dei cavalli e nei crini luridi e sporchi intreccia nudi d'elfo che a districarli portano sfortuna. È lei la strega che quando le fanciulle dormono gli monta loro addosso e le insegna a portare e le fa donne di buon portamento. È lei, Mab, è lei che... Basta, Mercuzio. Tu parli di niente. Certo, io parlo di sogni, che sono figli di una mente che non vuol pensare, generati da una fantasia vana che ha meno sostanza dell'aria ed è più incostante del vento, che ora corteggia il seno gelido del nord e poi fugge via, verso le rugiade stillanti del sud. Questo vento di cui parli ci confonde. La cena è finita. Arriveremo tardi. O troppo presto. Perché il cuore mi dice che un destino amaro, tremendo, di morte, ma che è ancora sospeso fra le stelle, avrà inizio per me proprio da questa festa. Ma chi governa la mia rotta guidi la mia vela, no? Andiamo, va. Giulietta! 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 Cugina, insomma, dove è finita Giulietta? Le ho già detto 3 volte di smetterla di trastullarsi con la musica, giuro. Mi sembra... Ma sì, eccola qua. Ah, sbrigati, dobbiamo parlare. Vengo, signora madre. Insomma, cugina, lasciaci sole, dobbiamo parlare. Vado. Cugina, torna indietro. Ah, cugina, torna indietro. Visto? Mi sono ricordata che devi sentire anche tu. Mia figlia ha una bella età. No. Ci scommetto 14 denti che non ha ancora 14 anni. Quanto manca al 1 agosto? Una quindicina di giorni, una quindicina rotti. Beh, rotti o sani, tra tutti i giorni dell'anno arriva il 1 agosto. Ci ho chiarito, Giulietta avrà 14 anni la notte della vigilia del 1 agosto. 14 anni precisi. Era il giorno del terremoto. La Balia, per Dio, s'era spalmata l'assenso sulla mammella e se ne stava seduta appoggiata al muro sotto la piccionaia. E lei, appena succhiò il capezzolo, lo sentì amaro. Maria Vergine, questa scemetta la stizza. E litigava con la mammella, Ma basta, taci! E quella, la Balia, ha confermato sia stata la più bella bambina che abbia mai allattato. Me l'ha detto, L'ha detto proprio a me. Se si trattasse di maritarla... maritarla è il succo del discorso che volevo fare. Insomma, Giulietta, pensi di essere disposta a sposarti? È un onore che nemmeno sogno. Ma donne molto più giovani di te sono già rese madri qui a Verona e io, se i miei calcoli sono già esatti, ero già madre alla tua età. Insomma, il nobile Paride ti chiede per amarti? Ma sì, ma è un amico di famiglia, no? Te lo invidierebbero tutte, pensa un po', e rimarrebbe tutto qui fra noi. Un fiore così, l'estate di Verona non ne ha uno simile. Giusto un fiore, un bel pezzo di fiore. Pensi di poter amare questo nobile gentiluomo? Questa sera alla nostra festa lo vedrai. Un bel libro di poesie la sua faccia. Leggi questo libro, studia ogni ben combinata coppia di versi a rima baciata. Oh, che lineamenti si concordano alla perfezione. E vedrai la gioia scritta con la penna della bellezza. E ciò che c'è di più oscuro in questo libro lo troverai dispiegato nel margine dei suoi occhi.
A questo bel libro non manca che una bella copertina. Agli occhi di molti un libro ha più valore se chiude la sua storia dorata in ganci dorati. Insomma, ti senti disposta a sposarlo? E poi avrai tutto ciò che lui possiede, senza diminuire te stessa. Anzi, aumentare, fidati cugina, le donne crescono, vicino agli uomini crescono. Insomma, pensi di essere disposta ad amarlo? Allora? Guarderò, se il guardare eccita la simpatia. Bene, Ma non più di quanto voi non mi diate il consenso di fare. allora è il momento di prepararci. sindaco. What is I you until we found? What is a man I send beside? Never wax so. A rose we brew until we found. So toss you, so toss fairest maids. Comes not time to marry, Cupid's rules us so. Caper and caper, sing me the song. Love is a task, it's all as a whole. Cupid rules us in the hall. Love is a task, it's all as a whole. Cupid rules and sing the song. Cupid rules us so. Carry on talking with yourself. Yes, definitely. So, Mum, just your diary to see when you're Se io profano con la mia mano indegna questo sacro scrigno, è un peccato veniale. Le mie labbra, rosse pellegrine per la vergogna, ammorbiranno questo tocco ruvido con un tenero bacio. Buon pellegrino, fai troppo torto la tua mano che in questo atto mostra solo la sua virile devozione.
Anche i santi hanno mani, che i pellegrini toccano palmo contro palmo. È questo il bacio dei santi. Ma le sante non hanno labbra. E non le hanno anche i devoti. Sì, pellegrino, labbra che usano per pregare. E allora, cara santa, le tue labbra facciano come fanno le mani. Pregano. Concedi la grazia, altrimenti la mia fede vacilla. Le statue delle sante non si muovono, però concedono la grazia per amore di chi prega. Allora, non ti muovere, mentre raccolgo il frutto della mia preghiera. Così, dalle mie labbra, grazie alle tue, il mio peccato è cancellato. Allora sulle mie labbra c'è il peccato che hanno preso. Dalle mie labbra, ridammi il mio peccato. Giulietta, dove sei? Tua madre vuole dirti una cosa. Chi è sua madre? Perdinci, ragazzo, sua madre è la padrona di casa. È una brava signora, buona, accorta e virtuosa. Stavi parlando a quattro labbra con sua figlia, mia cugina. È una Capuleti. Oh, caro conto da pagare. La mia vita deve tutta a se stessa al mio peggior nemico. Chi è quel ragazzo con cui stavi parlando? Se sei sposato, la mia tomba sarà il mio letto nuziale. Si chiama Romeo, è un Montecchi, l'unico figlio del tuo grande nemico. Ma stasera non gli si può torcere un capello. L'unico mio amore, dato dall'unico mio odio. L'ho sconosciuto troppo presto visto e troppo tardi conosciuto. Una nascita d'amore prodigiosa che io debba amare un nemico odiato. Ma che cosa stai dicendo? Niente, dei versi che ho appena imparato da uno che mi ha fatto ballare. Dai, andiamo a dormire che è tardi. Ma quello è un Montecchi! È un Montecchi! La mia spada! È Romeo! È la mia spada! Osa quello schiavo venire qui, ricoperto da una ridicola faccia di cartone, a spottere la nostra festa? Per l'onore e per il vanto della mia famiglia, ammazzarlo subito non è un peccato. Cosa c'è, nipote, che ti fa infuriare tanto? Zio, quello là era un Montecchi, il nemico! È un cane, venuto per distrarci, per rovinare la nostra festa! Non era il giovane Romeo? Sì, è quel bastardo di Romeo! Controllati, nipote. Lascialo in pace. Si sta comportando bene e, per dire la verità, Verona si vanta giustamente di lui per i suoi meriti. E non vorrei mai, qui, nella mia casa, usargli la minima scortesia. Perciò stai calmo e non lo guardare. Non lo sopporterò. Dovrai sopportarlo. Non posso. Allora, giovanotto, che parlo a fare? Sono io qui il padrone o tu? Non lo sopporterò. Non lo sopporterai. Dio mi salvi l'anima! Continuate, scusatemi. Continuate pure, presto arriverà dell'altro. Cosa vuoi fare? Vuoi magari dare gli ordini? O vuoi fare il galletto? Oppure, magari, vuoi comandare tu? Zio, è una vergogna. È una vergogna insolente. Venire a fare questo scatto in casa mia ti potrebbe costare molto caro. Te ne accorgerai molto presto, te lo assicuro. Ora va! Va, ho detto! Me ne vado! Ma questa intrusione, Romeo, che adesso ti pare dolce come il miele, io te la farò diventare amara come il veleno. Ormai la vecchia fiamma di Romeo È sul letto di morte. E un nuovo amore aspira a coglierne la successione. La bella, per la quale trepidava, e dichiarava di voler morire. Confrontata alla tenera Giulietta, più non appare bella agli occhi suoi. Ora Romeo ama ed è riamato, stregati l'uno e l'altra dall'incanto dei loro sguardi,
Egli, essendo tenuto per nemico, non può assolutamente avvicinarla. Per sospirarle i voti che gli amanti si sogliono scambiare. Ed ella Al par di lui innamorata? Assai meno di lui a mezzi, e modi per incontrarsi col suo giovane amante in qualche luogo. Ma la loro passione presta loro la forza, il tempo e i mezzi per potersi comunque avvicinare e stemperare con dolcezze estreme le estreme loro pene. Shhh! Piano. È l'Oriente. È Giulietta e il sole. Sorgi per il sole e uccidi l'invidiosa luna, pallida e gelosa di te, sua ancella. Tu sei tanto più bella di me. È la mia donna, è il mio amore, ma lei non lo sa. Guarda come appoggio la guancia sulla mano. Vorrei tanto essere un guancio su quella mano per potermi appoggiare a quella guancia. Parla ancora, angelo di luce. Romeo, perché ti chiami Romeo? Rinnega tuo padre, mi rifiuta il tuo nome. E se non vuoi, giuro solo di essere il mio amore, e io giusterò di essere una Capuletti. Rispondere. Solo il tuo nome mi è nemico. Tu sei tu, anche se non ti chiami Montecchi. Che cos'è Montecchi? Non è né una mano, né un piede, né un braccio, né una faccia, né nessun'altra parte di un uomo. O sì un altro nome. Che cos'è un nome? Ciò che noi chiamiamo rosa, anche con un altro nome, avrebbe lo stesso profumo. E così, Romeo, anche con un altro nome, manterrebbe intatta la perfezione che possiede anche senza quel titolo. Romeo, spogliati di quel nome che non fa parte di te e in cambio prendi tutta me stessa. Ti prendo in parola. Chiamami solamente amore. Sarò ribattezzato. Da oggi non sarò più Romeo. Chi sei tu, uomo, che così nascosto nel buio inciampi nei miei pensieri? Un nome, non so dirti chi sono. Il mio nome, cara santa, lo detesto perché ti è nemico. Se lo possedessi scritto lo straccerei. Le mie orecchie non hanno ancora bevuto 100 parole fluite da quella lingua, che già ne riconosco il suono. Sei Romeo, un Montecchi. Nell'uno o nell'altro, bella fanciulla, se l'uno e l'altro ti dispiacciono. Come sei arrivato qui? Dimmi, e perché? I muri del giardino sono alti e duri da scalare, e se qualcuno di me ti trova qui, questo è un posto di morte. Con le ali dell'amore ho trasvolato questi muri perché i limiti di pietra non possono bloccare l'amore, o ciò che l'amore può fare. L'amore osa tentare. Per questo i tuoi per me non sono limiti. Ma se ti vedono qui ti ammazzano. C'è più pericolo in uno dei tuoi occhi che in 20 delle loro spade. Se mi guardi con dolcezza, sconfiggerò la loro inimicizia. Vorrei per tutto il mondo che ti vedessero qui. Ho il mantello della notte che mi nasconde dai loro sguardi, ma basta che tu mi ami. Mi sorprendono pure. Meglio morire subito per il loro odio che continuare a vivere senza il tuo amore. Chi ti ha indicato questo posto? L'amore che mi ha portato a chiedere. Lui mi ha prestato consiglio e io, in cambio, gli ho prestato i miei occhi. La maschera della notte è sulla mia faccia, altrimenti un tenero pudore arrossirebbe le mie guance per le parole che mi hai sentito dire prima. Volentieri, volentieri negherei ciò che ho detto per attenermi alla forma. Ma ormai, addio finto pudore. Tu mi ami, so già che direi di sì, e che io accetterò la tua risposta. Però se giuri, potresti
anche giurare il falso. Dicono che Giove rida dei falsi giuramenti degli amanti. Romeo, se mi ami, dillo sinceramente. Giulietta, su questa luna alta e benedetta che inargenta le fronde di questi alberi, io ti giuro... Non giurare sulla luna. La luna incostante che ogni mese cambia nel giro delle sue orbite. Ho paura che anche il tuo amore si riveli altrettanto incostante. E su cosa dovrei giurare? Non giurare affatto. Se proprio vuoi, giura su quello che sei e io ti crederò. Sul caro amore del mio cuore io ti giuro. Non giurare. Sebbene tu mi colmi di gioia, io non ho gioia dal patto di questa notte. È troppo affrettato, imprevisto, istantaneo, troppo simile al lampo, che cessa prima che uno possa dire un lampo. Dolce, buonanotte. Questo bocciolo d'amore possa rivelarsi un bel fiore la prossima volta che ci rincontreremo. Sento dei rumori in casa. Dolce Montecchi, sii fedele, tornerò. Oh cara e benedetta notte, ho paura, essendo notte, che tutto questo sia un sogno, troppo ingannevolmente dolce per essere vero. 3 parole ancora, dolce Romeo, e buonanotte davvero. Se la tua inclinazione d'amore è onorevole e il tuo proposito è il matrimonio, fammi sapere domani, da mia cugina, che troverò il modo di inviarti l'ora e il posto dove vuoi celebrare le nozze. Io ti seguirò, mio signore, per tutto il mondo. Ma se la tua inclinazione non è buona, io ti supplico di lasciarmi il mio dolore. Domani ti invierò mia cugina. Sull'anima mia, 1000 volte buonanotte. 1000 volte cattiva, senza la tua luce. Romeo, È la mia anima che invoca il mio nome. Romeo. Amore. Ho dimenticato perché ti ho richiamato. E io rimarrò qua finché non te ne ricorderai. È quasi mattino. Dirti buonanotte è un'angoscia così dolce che andrei avanti a dirti buonanotte fino a domattina. Buonanotte, buonanotte. Il sonno scenda sui tuoi occhi, la pace nel tuo cuore. Vorrei tanto essere quel sonno e quella pace per poter dormire con te. Adesso andrò alla cappella di frate Lorenzo per raccontargli la mia fortuna e chiedergli aiuto. Il mattino dagli occhi grigi sorride alla notte accigliata, variegando con strisce di luce le nube orientali. E l'oscurità, così chiazzata, barcolla, ma tornerà. Barcolla come ubriaca, allontanandosi dal sentiero del giorno. All'opera. Prima che il sole mostri il suo occhio incandescente, che rallegra il giorno e asciuga l'umida rugiada della notte, devo riempire ben 2 bisacce con erbe velenose e fiori dai succhi preziosi. La natura è madre di tutte le cose, ma anche sua tomba. Ciò che in lei è fossa è anche utero, e figli innumerevoli usciti dal suo utero li vediamo succhiare naturalmente al suo petto. Molti si distinguono per essere ricchi di innumerevoli varietà, nessuno che ne sia privo, eppure tutti diversissimi. Grande è la virtù attiva che risiede nelle piante, nelle erbe, nelle pietre e nelle loro vere essenze. E non vi è nulla di così maligno che vive sulla terra che non restituisca alla terra stessa qualcosa di buono, né, d'altro canto, alcuna cosa che così benigna che se usata malamente
si rivolti contro la sua vera natura e diventi cattiva. Anche la virtù diventa vizio se è mal applicata, e a volte il vizio può essere emendato da una buona azione. Sì, dentro la tenera pelle di questo fragile fiore vi sono insieme un enorme potere curativo e un potente veleno. Infatti, se inalato, col suo profumo conforta tutto il corpo, ma se ingerito, blocca assieme al cuore tutti i sensi, e dico tutti. 2 poteri sono accampati nelle piante così come nell'uomo, la grazia e la malvagità, e dove predomina il peggiore, ben presto il cancro della morte divora tutto. Padre! Benedicite, di grazia, che lingua mattiniera mi saluta in maniera così dolce. Figliolo, è sintomo vivamente disturbata dare l'addio così presto al proprio letto. Questa tua levataccia mi garantisce che ti sei alzato chiaramente per qualche disturbo mentale. Oppure, se così non è, allora ecco la diagnosi. Questa notte Romeo a letto non c'è proprio andato. La seconda è quella giusta. Ma il mio riposo è stato più dolce di quello delle altre notti. Sono andato a un banchetto in casa del mio nemico, dove ho ferito chi mi ha ferito. Il rimedio per tutte e 2 sta nel vostro aiuto e nella vostra santa cura. Sì, chiaro, benedetto figliolo, è semplice in quello che vuoi dire. Se ti confesso in indovinelli, io che faccio? Ti assolvo forse con un rebus? Allora, vi basti sapere che il caro amore del mio cuore è la bella figlia del ricco Capuleti. Oh, Madonna. E come lei è il mio amore, io sono il suo. E tutto è sistemato tranne quello che dovete sistemare voi con il sacramento del matrimonio. Riguardo al come, al dove, al quando ci siamo conosciuti, corteggiati e scambiati la promessa, vi racconterò strada facendo, ma una cosa ve la chiedo, che consentiate a sposarci oggi. San Francesco Beato! Che cambiamento è questo? E Rosalina, che tu amavi così tanto, già dimenticata? Ah, ma allora l'amore dei giovani risiede veramente non nel cuore, ma negli occhi. E quel mare di lacrime che ha bagnato le tue guance manciate per Rosalina, e i singulti e i sospiri, sei cambiato. Sai cosa sei tu? Tu sei una banderuola al vento, ecco quello che sei. No, non ti aiuterò. Però la vostra unione potrebbe essere così felice da trasformare il rancore delle vostre 2 casate in puro amore. Ti assisterò. Andiamo. Via, subito! Calma, prudenza. Chi corre verso il matrimonio inciampa nel monte di Venere. Un matrimonio accolto dal radioso imperatore del cielo è sempre un auspicio felice. Ma mai che gli uomini pensino che poi arrivi la notte. E la notte ha lune incerte e stelle che scintillano. La notte è una terra di insidie. I cuori meditano vendette. Le lame vibrano nei sogni e nelle intenzioni. Che sarà mai quell'ubbia che al mattino si spegne sul viso dei giovani e che alla sera invece regna sovrana? Per chi la giovinezza non è diversa dalla maturità avanzata e l'uomo, fin dal pianto del neonato, cresce di ora in ora. E minuto in minuto, con una saccoccia ripiena di morsi, ferite e armi da taglio. E presto, dalla gioia, nasce il pianto. E presto, ciò che fu coltivato nella notte diventa una torre d'ira e sangue sotto al sole cocente. E nessuno può fare niente di fronte alla mano che, innocente,
si solleva per la prima volta a brandire il coltello della fine. Padre, benedicite. I cieli sorridano felici nel vedere questa azione così santa, così che le ore a venire non ci puniscano con l'angoscia. Questi piaceri violenti hanno una fine violenta e terminano nel momento culminante, come la scintilla e la polvere da sparo che, quando si baciano, pum, svaniscono. Perciò, Romeo, nell'espletare i tuoi doveri coniugali, ama con moderazione. 2 volte al giorno può bastare. L'amore che dura, ama così. D'altronde, è arrivata la signora. Buonasera, padre. Romeo ti ricambierà il saluto con un bacio, figliola, per tutti e 2. Un cuore così leggero non consumerà mai l'eterna soglia. Chi può correre sui fili di ragnatela che fluttuano nell'incostante aria estiva senza cadere, così leggera è la vanità. Giulietta, da oggi e per tutti i miei giorni io non sarò più un Montecchi, ma solamente il tuo Romeo. Romeo, da oggi e per tutti gli altri giorni io non sarò più una Capuleti, ma soltanto la tua Giulietta. Ego coniugo vos in nomine Patris, et Filis, et Spiritus Sancti. Amen. Amen. Andate, la Santa Chiesa ha fatto di voi una sola carne. Per la mia testa, ecco i Capuleti. Per i miei tacchi non mi importa. Buongiorno! Una parola con uno di voi. Soltanto una parola? E soltanto con uno di noi? Aggiungeteci qualcosa, una parola e un colpo. Sono pronti anche a questo quando me ne darete l'occasione. E non potete prendervela da voi, senza che vi sia data? Mercuzio, anche tu, nipote del principe, fai parte della banda di Romeo. Banda? Banda, ci prende per dei suonatori! Se ci prendi per dei suonatori, prepara a sentire accordi laceranti. Toh, c'è qua l'archetto del mio violino, pronto a farti ballare e sentirai che musica! La pace sia con voi, signore. Il mio uomo è questo. Il vostro uomo? Non mi sembra che porti la vostra livrea. Romeo, non hai risposto alla lettera di sfide che ti ho mandato. L'amore che ti porto non mi permette un termine migliore. Tu sei un vigliacco.
Tebaldo, l'amore che provo per te mi permette di scusare la rabbia con cui mi saluti, ma si vede che non mi conosci. Io non sono un vigliacco, quindi addio. No, queste non sono scuse per l'offesa che mi hai fatto. Quindi voltati e combatti. Io non ti ho mai offeso, anzi, ti amo più di quanto tu possa immaginare, almeno finché non conoscerai il motivo del mio amore. Perciò, Capuleti, nome che rispetto al pari del mio, ritieniti soddisfatto. Oh, che disonorevole e placida sottomissione! Una bella stoccata ce la farà dimenticare. Avanti, Tebaldo, mangiatopi, fatti avanti. Che cosa vuoi tu da me? Oh, re dei gatti, una delle tue 9 vite, con la quale intendo divertirmi un po'. E dopo, in base a come ti sarai comportato con me, deciderò come pestare le 8 che ti restano. Vuoi tirare per le orecchie la spada fuori dal fodero? E muoviti, non si sa mai che la mia ti sfiori le orecchie prima che la tua sia fuori. Cuzio, riponi l'arma. Forza, fammi vedere il tuo affondo. L'hai voluto tu. No, signori, il principe è stato chiaro. Ha evitato questo genere di schermaglie per le strade di Verona. Tebaldo, Mercuzio, andiamo. Signori, smettetela! Mercuzio! Sono ferito. La peste sulle vostre 2 case. Sono fottuto e quello se n'è andato via e non ha niente. Come sei ferito? Sì, un graffio. Ma per la Madonna basterà. Dov'è il mio paggio? Forza, Lazzarone, va a cercarmi un medico. La peste sulle vostre 2 case. Un sorcio, un cane, un gatto può graffiare a morte un uomo? Perché? Coraggio, amico, la ferita non può essere così grave. No, non è profonda come un pozzo, né larga come la porta del cimitero, ma basterà. Domani venite a cercarmi e troverete un uomo molto più serio. Ma perché lo avete fatto? Perché vi siete messi in mezzo e passato sotto il tuo braccio? Credevo di fare bene. La vostra famiglia ha fatto di me carne da vermi. La peste sulle vostre 2 case. La peste. Mercuzio, questo ragazzo, parente del principe, questo mio grande amico, si è preso una ferita mortale per me. Il mio onore, macchiato dalla calunnia di Tebaldo. Tebaldo che da poco più di un'ora è mio parente. Dolce Giulietta, la tua bellezza mi ha ammorbidito, ha scalfito questa scaglia d'acciaio. Il destino di questo giorno incombe sui giorni a venire. Qui comincia il male. Tebaldo! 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 Ritirati, il vigliacco che mi hai dato poco fa. L'anima di Mercuzio ha lasciato la terra da poco tempo. O tu, o io, o forse tutte e due andremo a fargli compagnia. Tu, ragazzo, tu lo raggiungerai subito. Questa lo deciderà. Via. Sono lo zimbello delle stelle. Dove sono i miserabili provocatori di questa rissa?
E Tebaldo ha ucciso Mercuzio, il mio caro nipote. Chi deve pagare il prezzo di questo sangue? E per questa trasgressione noi lo esiliamo. Ma siete tutti colpevoli e tutti sarete puniti. Romeo è bandito. Se verrà preso qui in città, quella sarà la sua ultima ora. Portate via questi corpi e sia fatta la nostra volontà. La pietà diventa assassina se perdona quelli che uccidono. Vuoi già andare via? Non è ancora giorno. Era l'usignolo e non l'allodola che ha trapassato il tuo orecchio pieno di paura. Di notte canta su quell'albero di melograno. Credimi, amore, era l'usignolo. L'allodola che annuncia il giorno, non l'usignolo. Devo andare e vivere o restare e morire. Quella luce laggiù non è la luce del giorno, io lo so. Perciò resta, non hai bisogno di andare via. Allora mi si prenda e mi si metta a morte. Sono contento se tu lo vuoi. Ho più motivo di restare che voglia di andarmene. Perciò vieni, morte, e vieni beata se Giulietta lo vuole. No. Amore, non è ancora giunto il giorno. Sì, lo è. Scappa, sparisci, va. È l'allodola che canta così stonata, strappando dure dissonanze in una brutta chiave. Dicono che l'allodola canti dolcemente, ma non è così, perché il suo canto ci divide. Ora va, la luce si fa più luce. Più luce la luce, più buio il buio del nostro dolore. Allora, finestra, fai entrare la luce e fai uscire la vita. Addio, un bacio e vado. Te ne vai così, amore, signore, marito, amante. Voglio sentire di te ogni giorno, ogni ora, ogni minuto, perché ogni minuto contiene molti giorni. Ma no, contando così passeranno molti più anni prima che possa rivedere il mio Romeo. Addio. Non perderò mai un'occasione per mandarti, amore, i miei saluti. Pensi che ci rivedremo? Non ne dubito. E tutte queste disgrazie saranno motivo di discorsi felici per i nostri giorni a venire. Oddio, ho un brutto presentimento dentro l'anima.
Mi sembra di vederti ora che sei qua, come un morto in fondo di una tomba. Credimi, amore, anch'io ti vedo pallida. L'angoscia assetata beve il nostro sangue. Addio. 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 Oh, Fortuna, Fortuna! Tutti dicono che sei volubile. Ma che te ne fai di lui che è noto per la sua fedeltà? Sii volubile, Fortuna. Così non tratterrai con te Romeo e lo rimanderai presto da me. Giulietta, sei alzata? Come va? Signora, non sto bene. Lo credo. Tutta la notte ti ho sentito piangere. Versavi lacrime per la morte di tuo cugino. Vuoi risvegliarlo dalla tomba col tuo pianto? Ora basta. Una buona dose di dolore denota sempre molto amore. Troppo dolore denota sempre mancanza di intelligenza. Lasciatemi piangere per una così sentita perdita. Non piangere più. Sapremo far giustizia. E poi spero che sarai soddisfatta. Poi tuo padre ha scelto per te un improvviso giorno di gioia. E la gioia arriva bene in un momento che ne è privo. Di che gioia si tratta? Giovedì mattina presto, nella chiesa di San Pietro, il nobile, bello conte Paride ti farà felicemente sua sposa, felice. Per la chiesa di San Pietro e per San Pietro pure. Lui non mi farà la sposa felice. Madre, no! Giulietta! Vi prego, dite al mio padrone, padre, madre, che io non mi sposerò. E quando sarà, lo farò con Romeo. E voi sapete quanto odio, piuttosto che con Paride. È questa la notizia. Diteglielo voi stessa. Sta giungendo qui vostro padre. E vediamo come la prende. Quando il sole tramonta, la terra si bagna di rugiada, ma per il tramonto del figlio di tuo fratello piove a dirotto. Giulietta ancora in lacrime? Una fontana? Cosa sarà, un'acquazione in eterno? Moglie, le hai comunicato le nostre volontà, vero? Sì, marito, l'ho fatto. Vi ringrazia, ma non ne vuol sapere. Auguro a questa scema di sposarsi nella tomba. Come non ne vuol sapere? Non ci ringrazia? Non si ritiene orgogliosa? O magari non si ritiene fortunata per quello che vale? Che abbiamo saputo far sì che un conte diventi suo marito? Orgogliosa no, ma grata sì che l'abbiate fatto. Mai potrò essere orgogliosa di una cosa odiosa, ma grata sì, anche di una cosa odiosa, se procuratemi per amore. Ma che ha detto? Orgogliosa e grata?
Ma grata sì e tuttavia orgogliosa no. Madama lingua lunga, non voglio sentirti parlare di orgogli né tantomeno di gratitudini, perciò ora ascoltami bene. Vai e strigliati le tue belle polpe entro giovedì mattina e vai con Parri dalla chiesa di San Pietro, se no ti ci porto io col carretto del boia. Ora fuori! Ma sei pazzo? Vi prego, padre! Vi prego in ginocchio, ascoltate una sola parola! Te lo dico io cosa. O vai alla chiesa di San Pietro, o non mi rivedrai mai più. Taci! Non ribattere! Non rispondermi! Mi brodono le mani! Moglie? Ma noi mica eravamo contenti che Dio ci avesse dato una figlia unica. Eppure adesso vedo che questa da sola è solo di troppo. E che avete in casa una maledizione! Puttana! Io, ostia di Dio, divento matto? Giorno, notte, lavoro, divertimento da solo in compagnia. La mia prima preoccupazione è sempre stata quella di sposarla. Ed ora che avevo trovato un gentiluomo di nobile casato, un bell'uomo, bello come può essere bello gli uomini, ecco che devo avere una piagnucolante, miserabile, cretina, una bambina frignante che alla sua fortuna risponde con: padre, sono troppo giovane, vi prego, perdonatemi. Tu non ti sposare e vedrai come ti perdono. Ricordati, vai pure dove vuoi, pascola pure dove vuoi, ma in casa mia non ti ci voglio più. Tu sei mia, io ti do il mio amico. E se non vuoi esserla, va pure sulla forca, muori, impiccati, vai a fare l'accattona, ma ti giuro sulla mia anima che non ti riconoscerò mai. Né tutto quello che è mio potrei mai goderlo. Hai capito? Ricordati, di solito è uno scherzo. Giovedì è vicino. Non c'è pietà al di sopra delle nubi che veda fino in fondo alla mia angoscia. Vi prego, madre, non gettatemi via. Ritardate questo matrimonio di un mese, di una settimana. Oppure preparate il mio letto nuziale in quel buio sepolcro dove giace Tebaldo. Non parlarmi più. Io non dirò niente. Tu per me non esisti più. E dunque è lecita la domanda: vincerà l'amore e la morte infame? Avrà ragione il cuore sull'odio vindice? Sul letto Giulietta piange il caro Tebaldo e con le stesse lacrime ha soccorso Romeo in fuga per la salvezza. Ora che si aspetta? Di celebrare un matrimonio iniquo, senza amore, fra Giulietta e il nobile Paride. Ma prima che l'infamia dei sentimenti abbia la vittoria sui prossimi eventi, si metta in mezzo la sorte, il caso o quel che dir si voglia. Esso avrà le vesti di frate buono. E tutto sarà contenuto nel liquido di una fiala. Giulietta avrà la faccia grata, disposta al sacrificio familiare, accettare per marito un tale che non gli piace. La giovinezza sa fare buon viso al gioco inviso. Ma la sua vita sarà nelle gocce di un'avventura più silenziosa della notte, più trepidante dell'alba,
più ineffabile dell'aria che accompagna la prima mattina. Un sorso e non più, un sorso e non sarai più. L'apparenza talora inganna e rende salva la vita, ma talora è un inciampo, un cavallo che arriva storto, uno zoppo che alla porta fa a meno di bussare, la complicazione di una giornata, il ritardo con cui il sole fa la propria apparizione sul mondo per un'eclissi funesta. Padre, So già tutto. se con la vostra saggezza non potete darmi un consiglio, allora ditemi che è saggia la mia decisione. E con questo coltello mi aiuterò subito. Aspetta, figlia. Se tu hai la forza di volontà di ucciderti, piuttosto che sposare il conte Paride, allora è probabile che tu voglia tentare qualcosa di simile alla morte per sfuggirle. Qualcosa che sfiora la morte per poi evitarla. Se tu ne avrai il coraggio, io ti darò il rimedio. Piuttosto che fare questo secondo matrimonio, di gettarmi dall'alto di una torre, o di camminare per strade infestate dai banditi, o di nascondermi in un nido di serpenti, lo farei senza paura, per vivere moglie immacolata del mio dolce amore. Giulietta, torna a casa. Mostrati allegra. Acconsenti a sposare Paride. Domani è mercoledì. Stanotte fai in modo di dormire sola. Quando sarai a letto, prendi questa fiala e il suo liquido penetrante e bevilo tutto. Subito scorrerà nelle tue vene un fluido torpore freddo. Il polso cesserà di battere. Nessun segno di calore, di respiro proverà che sei viva. Le rose delle guance e delle labbra dissolveranno in bianca cenere. Le finestre dei tuoi occhi si abbasseranno come quando la morte chiude fuori la luce della vita. Ogni parte, privata di ogni elasticità, sembrerà rigida, dura, fredda, come la morte. E in questa parvenza presa a prestito di secca morte tu rimarrai, per poi svegliarti come da un piacevole sonno. Dunque, domani mattina, quando arriverà lo sposo a tirarti giù dal letto, tu sarai là, sul letto, morta. Quindi, come da uso, costume e tradizione del nostro paese, tu sarai portata su una bara scoperta nello stesso antico sepolcro dove giacciono tutti i Capuleti. Romeo, informato da una mia lettera del nostro stratagemma, verrà qui e ti porterà a Mantova. E così sarà, se nessun volubile capriccio o paura femminile annullerà il tuo coraggio durante l'azione. Datemi. Non parlatemi di paura. Tieni, va, sii forte e fortunata in questa decisione.
è disposta a tutto per il suo folle amore. E sa che Romeo è pari a lei in questo folle amore di giovani amanti che sfidano le regole, le imposizioni, le stoccate della sorte e delle spade, per tornare ad incontrarsi ed amarsi. Due come loro devono superare gli ostacoli ben oltre le mura di una città o di una cella. La giovinezza sa fare buon viso al gioco inviso. Un sorso e non più, un sorso e non sarai più. Così la rassicura frate Lorenzo, per la salvezza è una gioia duratura, una fiala di veleno che addormenta, simile alla morte sembra. L'apparenza talora inganna e rende salva la vita, ma talora è un inciampo, un cavallo che arriva storto, uno zoppo che alla porta fa meno di bussare, la complicazione di una giornata, il ritardo con cui il sole fa la propria apparizione sul mondo, perché si funesta. E Giulietta sceglie per l'azione. Addio. Sa il cielo quando ci rivedremo. Nelle mie vene scorre una paura sottile e fredda che gela il calore della vita. Vieni, Fiala. E se questa mistura non agisse, domattina sarei sposata? No, no, questo l'impedirà. Tu stai lì. E se questo fosse un veleno che il frate ha assolutamente preparato per farmi morire, temendo di rimetterci la reputazione avendomi già sposata con Romeo? Ho paura di sì. Ebbene, no. Si è sempre dimostrato un santuomo. E se una volta nella tomba mi svegliassi prima che arrivi Romeo a salvarmi? È spaventoso. Non morirò soffocata nella cripta. In quella bocca disgustosa non penetra un soffio d'aria pura. Non morirò strangolata prima dell'arrivo di Romeo. Oppure, se resto viva, non è possibile che l'orribile pensiero della notte e della morte, insieme al terrore che suscita il luogo, una cripta dove da centinaia di anni sono ammucchiate le ossa dei miei avi, dove Tebaldo insanguinato e verde di terra marcisce dentro al sudario, dove si dice che a una certa ora del giorno si radunano i fantasmi. Ahimè, ahimè, non è possibile che io, circondata, mi svegli troppo presto e per le grida, come di mandragole strappate dalla terra, che a sentirle i vivi perdono la ragione. Non è possibile che io, circondata da tutti questi orrori, diventi pazza e pazzamente giochi con le ossa dei miei avi e strappi dal sudario le membra sfigurate di Tebaldo. E, presa da questa furia,
afferrando una tibia di un qualche antenato come una clava, mi faccia schizzare fuori il cervello disperato? Oh, guarda, mi sembra di vedere Tebaldo che insegue Romeo, che l'ha pugnalato a morte. Fermo, Tebaldo, fermo! Romeo, Romeo, Romeo. Ecco, bevo a te. E dunque è lecita la domanda. Vincerà l'amore la morte infame? Avrà ragione il cuore sull'odio vindice? Ah, Giulietta sul letto ha pianto il caro Tebaldo e con le stesse lacrime ha soccorso Romeo, in fuga per la salvezza. Ora che si aspetta? Di celebrare un matrimonio iniquo, senza amore, fra Giulietta e il nobile Paride. Ma prima che l'infamia dei sentimenti abbia vittoria sui prossimi eventi, si mette in mezzo la sorte, il caso o quel che dir si voglia. Esso ha la veste del frate buono e tutto è contenuto nel liquido di una fiala. Giulietta ha fatto la faccia grata, disposta al sacrificio familiare, accettare per un marito un tale che non le piace. La giovinezza sa fare buon viso al gioco inviso. Ma la sua vita è nelle gocce di un'avventura più silenziosa della notte, più trepidante dell'alba, più ineffabile dell'aria che accompagna la prima mattina. Un sorso e non più, un sorso e non è già più. L'apparenza talora inganna e rende salva la vita, ma talora è un inciampo, un cavallo che arriva storto, uno zoppo che alla porta fa a meno di bussare, la complicazione di una giornata, il ritardo con cui il sole fa la propria apparizione sul mondo per un'eclissi funesta. Giulietta! Come se la dorme? Dorme sodo lei. Agnellino? Giulietta bella? Oh, vergogna! Dai su, dormigliona, cugina mia, cuore mio, sposina, ma perché non rispondi? Ho capito, vuoi dormire per una settimana perché stanotte il conte Paride si è messo in testa di lasciarti riposare ben poco? E così sia, ma te la stai dormendo proprio alla grossa? Devo svegliarla. Aiuto! Giulietta è morta! Giulietta è morta!
Ok, vai. Più avanti, più avanti, più avanti, più avanti, più avanti. Il sacello è preparato. È un'antichità questa tomba che l'accoglie. Dapprima sembra che il suo corpo non senta il peso della morte. Ha la certezza che rivedrà il suo sposo, vivendo anonima e lontana dal mondo, nella piena felicità di quell'incontro. Ma è crudele la natura umana del fato, questo suo assomigliarci per non essere dimenticato, svenduto, abbandonato nella memoria come cosa inesistente. E così si vendica di noi. Sì, si vendica. Pretende che non si scherzi, non si forzi l'avventura. E Giulietta è qua, fra i simulacri di morte stesa, in attesa dell'arrivo di Romeo da Mantova. Il gomitolo si dipana, un lungo uncino a tessere una trama. Il gomitolo del destino è fatto o sfatto. Dipende dai punti di vista con cui si osserva la storia. Il destino è il punto a croce che unisce nodo a nodo. Ma il destino è ruffiano, bastardo, un figlio di puttana. Il destino guarda di lontano come la storia vada, finge di non essere interessato, per poi scoccare una sentenza così, come una risata. Ahi, se è crudele questa natura del fato, questo suo assomigliarci per non essere ricordato. Venduto, abbandonato, come se non fosse cosa importante. E così si vendica di noi. Sì, si vendica.
pretende che non si scherzi, non si forzi l'avventura. Sarà là, stesa fra i simulacri di morte. Sarà là, Giulietta, sorpresa dall'arrivo di Romeo, il giovane, venuto da Mantova, dove fuggito era, bandito dalla Fer Verona. Infinite volte ripetuta questa storia, eppure vorresti fermarlo, il tempo ignaro. Eppure vorresti anche sottometterlo e fermarlo, il momento, il destino. Vorresti strozzarlo, con in bocca il riso. Ma finisce nello stesso modo, sempre, con l'amaro a fior di labbra. E non si toccheranno, mai si toccheranno fra di loro ancora quelle belle mani nel sepolcro, in attesa dell'eterna aurora. Se posso fidarmi della verità piena di lusinghe che si manifesta a noi mentre dormiamo, i miei sogni mi presagiscono una buona notizia. Ho sognato che la mia donna mi raggiungeva qui a Mantua e mi trovava morto. Strano sogno quello che permette a un morto di pensare, ma mi infondeva così tanta vita con baci sulle labbra che io risuscitavo ed ero il re del mondo. Com'è dolce l'amore, quando anche l'ombra dell'amore è così piena di gioia. Notizie da Verona. Come sta la mia donna? Mio padre sta bene? Hai ricevuto notizie da frate Lorenzo, una lettera? Che so, la mia Giulietta sta bene. Te lo chiedo 2 volte perché se lei sta bene non ci possono essere cattive notizie. Allora, lei sta bene e nulla può essere male. Il suo corpo dorme nel sepolcro dei Capuleti e la parte di lei immortale vive tra gli angeli. L'ho vista deposta nella tomba di famiglia e sono subito corso qui per dirtelo. Perdonami questa brutta notizia, mio signore, ma era mio dovere portartela. Se questo è il mio destino, allora vi sfido, stelle! Ti supplico, mio signore, sii forte! Sei bianco, stravolto. Il tuo aspetto fa temere una disgrazia. Taci! No, non è vero. Ma non hai ricevuto davvero nessuna lettera da frate Lorenzo? No, mio buon signore. Fa niente. Allora va e noleggia dei cavalli. Ti raggiungo subito. Dunque, Giulietta, stanotte giacerò con te. Ah, ecco, l'ultima volta che sono venuto qui a Mantua mi ricordo che c'era uno speziale che abita qui vicino. Ah, astuzia del male. Fai presto ad entrare nelle menti degli uomini disperati. L'ultima volta che sono venuto qui l'avevo visto tutto lacero che raccoglieva erbe. Ehi, speziale! Chi grida così? Vieni qui, uomo. Qui ci sono 40 ducati. Dammi una dose di veleno. Qualcosa di rapido che si spanda per tutte le vene che chi, stanco di vivere la prenda, cade a terra morto. Io ce l'ho una medicina forse immortale. Bene, dammela. Impossibile. Le leggi di Mantova puniscono con la morte chiunque le spacci. Tu, così privo di tutto e pieno di miseria, hai paura di morire. Il mondo non ti è amico e non ha nessuna legge per te per arricchirti. Perciò smetti di essere povero
Rompi la legge e prendi questo. La mia povertà consente, la mia volontà no. È la tua povertà che pago, non la tua volontà. Bevilo tutto. Se anche tu avessi la forza di 20 uomini, ti stroncherebbe all'istante. Questo è il mio oro. Sono io che vendo veleno a te, non tu a me. Addio. Va a comprarti del cibo per te e la tua famiglia. Il gomitolo si dipana, un lungo uncino a tessere la trama. Il gomitolo del destino è sfatto o fatto. Dipende dallo sguardo con cui la storia è osservata. Il destino è il punto a croce che unisce nodo a nodo. Ma il destino è ruffiano, bastardo, un figlio di puttana. Il destino finge di non essere interessato. Guarda di lontano come la storia vada, non partecipa, e emette una sentenza così, come una risata. Ahi, se crudele questa natura umana del fato, questo suo assomigliarci per non essere dimenticato, svenduto. Abbandonato nella mente, come cosa inesistente. E così si vendica. Sì, si vendica. Pretende che non si scherzi, che non si forzi l'avventura. È qua fra i simulacri di morte stesa. È qua Giulietta, sorpresa dall'arrivo anticipato del suo amante proveniente da Mantova, dove fuggito era. Infinite volte è raccontata questa storia, infinite. Eppure ogni volta vorresti fermarlo il tempo ingrato. Vorresti che non arrivasse il momento, il destino. Vorresti strozzargli in bocca il riso. Ma finisce nello stesso modo, sempre, con l'amaro a fior di labbra. E Così non si toccheranno, mai si toccheranno fra loro ancora, quelle mani belle nel sepolcro, in attesa dell'eterna aurora. Qui giace Giulietta e la sua bellezza rende questo sepolcro una stanza festosa piena di luce. Amore mio, vita mia, la morte non ha potuto nulla su di te. Tu non sei vinta. Lo stendardo della bellezza è ancora rosso vivo sulle tue guancia, sulle tue labbra. Giulietta, perché sei così bella ancora? Devo forse credere che anche la morte incorporea si sia innamorata di te e che questo sterile mostro abborrito ti tenga qui nel buio per essere il tuo amante. Per paura che sia così, qui resterò e mai abbandonerò questo palazzo di notte buia. Occhi, guardatela per un'ultima volta. Braccia, stringetela nell'ultimo abbraccio. E labbra, voi che siete la porta del respiro, stringete con un bacio onesto un contratto eterno con la morte che divora tutto. Vieni, Guidamara.
E tu, pilota disperato, conduci rapido sugli scogli ribollenti la tua stanca nave, disgustata dal mare. Vieni, Guidamara, alla mia donna. Onesto speziale, la medicina fa effetto rapidamente. Così, un bacio e muoio. Dov'è il mio signore? Mi ricordo bene dove dovrei essere. E ci sono. Dov'è il mio Romeo? Una fiala stretta nella mano del mio fedele amore. Oh, ingordo, l'hai bevuto tutto e non hai lasciato neanche una goccia amica per aiutarmi a seguirti. Bacerò le tue labbra. Magari ne è rimasto sopra un po'. Le tue labbra sono ancora calde. Allora, farò presto. Oh, felice pugnale. Questa è la tua guaina. Arrugginiscici dentro e fammi morire. Capuleti, Montecchi, vedete quale castigo è sceso sul vostro odio. Dio ha ucciso le vostre gioie con l'amore e io, per avere chiuso gli occhi sulle vostre discordie, ho perso Mercuzio. Tutti siamo puniti. Il mattino di questo giorno porta con sé una pace offuscata e il sole, per l'angoscia, non vuole mostrare il viso. Ma andiamo via di qui. Parleremo fuori di queste tristi cose per scoprire tutta la verità sulla doppia morte di Giulietta. Qualcuno sarà punito, qualcuno sarà perdonato. Che mai vi fu una storia più triste di questa di Giulietta e del suo Romeo.